Dopo 11 giornate, Sora coglie la prima vittoria in campionato e lo fa in trasferta sul campo di una Castellana Grotte che sperava di dare ai propri tifosi la seconda soddisfazione stagionale dopo la vittoria contro Latina. Si gioca al Palaflorio di Bari per i limiti di capienza del palazzetto di Castellana. I pugliesi, in maglia bianco-rossa, spingono subito sull'acceleratore, prendendosi il primo set 25-21 con ottime percentuali in ricezione e 3 ex. Reazione Sorana nella seconda frazione chiusa 25-22 e soprattutto nella terza che i laziali si portano a casa per 28-26 dopo aver annullato due set ball. Castellana però non molla e nel quarto vince 25-18 con ottima distribuzione di Paris per tutti i suoi attaccanti. Il set corto vede i pugliesi scattare sul 3-0 ma non basta. Sora infila un parziale di 7-3 e si porta avanti da lì in poi e battaglia punto su punto. Sora arriva per due volte a match ball e per due volte il braccino si fa sentire con errore in battuta. Solo al quinto tentativo la squadra di Barbiero si porta a casa la prima vittoria stagionale chiudendo 19-17. MVP il serbo Petkovic. Domenica le altre partite con la capolista Civitanova in casa contro Padova. Perugia viaggerà la volta di Latina mentre Modena riceverà l'ossi Caravella.